Di Sensei. Questo è forte. Buonasera, io mi chiamo Alessandro, ho 21 anni, vengo da Cagliari. Nella vita faccio il rapper, il mio nome d'arte è Sensei e sono in compagnia del mio DJ che si chiama DJ Scotto. Sono sardo e per me è una benedizione perché mi ha permesso di sviluppare una tecnica di rap molto particolare basata sulla velocità ma che mantiene la scansione delle parole e delle sillabe precisa. Sensei, scusami, che numero hai di piedi? Perché... molto piccolo, 42 e mezzo, 41. Però sì, ma invece... ho i piedi larghi, sì. Ah, scusa, no, perché vedevo due piedi enormi. Scotto è il mio parente? Sì, sì. Ciao, fratello. Io. Molti dicono che io sia uno dei più veloci in Italia a fare il rap e ve lo voglio dimostrare. Molto interessante. Lo sentiamo? Sì. Molto piacere, io sono Sensei. Se non mi conosci dai, mettimi in play. Tu mi chiedi come faccio quando rappo come un pazzo. Voglio prendere lo spazio nella scena rap game. Se pensi che questa lingua non si presta, fare bene rap come gli statunitensi, posso dimostrare i contrari di ciò che pensi attraverso la complessità dei miei testi. Problematico per me ne sbatti il cazzo dei problemi che la vita vuole impormi tutti i giorni, perché sono sempre carico metricamente magico, incredibilmente rapido come Valentino Rossi. Faccio rime come la striscia di Gaza con i botti, perché sono così fresco che tutti quelli che sentono storpetta sono obbligati ad indossare di capote. In italiano nessuno fa delle rime così veloci. Conosce, mi conoscerà, hey. Chi mi conosce forse sa avere il mio rispetto a quanto costerà, hey. Mi viene naturale fare il boss del rap. Ci metto così tanta potenza nelle canzoni che da solo posso fare una monster track. Ho costruito la mia casa partendo con tre mattoni del grande come la cappella di Notre Dame. Le leggi della vita dimmi chi ne sa, un trip non basta per la libertà. Ogni situazione è più facile viverla accettando quello che arriverà. La gente dice che è impossibile ma me ne sbatto di brutto e lo faccio lo stesso. Mi chiamano imprevedibile perché le azioni che faccio io manco le penso. Prima di rappare come adesso mi sono dovuto fare il mazzo, vesti i miei panni e non mi travesto per diventare il mio personaggio. Volevo fare questo, col tempo ci sono riuscito, ascoltando più di un pezzo, ho perso un pezzo. Io non capisco niente. Dico per fare di meglio rispetto a quello che scrivo, rispetto a quello che faccio, ti faccio capire subito che ci metto l'impegno, vado alla fine della corsa, devo rompere il traguardo, perché tanto roba tutto, passo lo spento con il vento, ne pochi che i miei polmoni non arrivano con la sopra, quando riguarda la musica sono davvero malato, perciò chi mi sta vicino molto spesso l'ho contato. Salto, passo, sanno quanto valgo, la mia scimmia che fume un orango tango. Voglio un posto tipo tango, mando, mangio, manco e palco, tango, parco l'ango. In paradiso faccio rime stupende, sono così preciso che non puoi dire più niente, non lo puoi, ma comunque sono un tipo prudente. Vengo subito dunque con un testo pungente di me, si sa poco perché resto lontano. Non servo di certo un soprano, rendiamo solo il triste e ve lo scordiamo, guardando quella cicatrice che ci portiamo. Confondiamo, non ci sopportiamo, ci confrontiamo da sempre, combatto tipo ottomano, non corro piano, ma ti do una mano se serve. Posso, vado fino in fondo, non esiste il limite che mi può fermare, più di un pozzo, sono stato sotto, da ogni momento difficile mi sono risollevato. Buchi da colmare, da rimodellare, buchi da rifare come in ospedale, le cose che ci dividono le so spezzare, non serve puntare il dito per protestare. Grazie a tutti di cuore. That's it, friend.